Qualcosa Puzza Di merda A Pippelandia esistevano molti cattivi e persone poco di buono Come il temibile George Harrison O il blu cattivone Io sono il blu cattivone Ho diventato il trucco negli occhi Ora Un giorno per Pippelandia ricevete un attacco dai blu cattivone All'attacco brutto e morde Ecco una scena molto professionale dell'attacco L'oretto è vivo Oh è taglio È taglio I must complete my bust Two novels, finish my blueprints, begin my begin Hey Jeremy, must you always talk in rhyme? If I spoke prose, you'd all find out I don't know what I talk about He's a real nowhere man He's a real nowhere man Ci sono dei blu cattivoni nelle vicinanze di questo cinema C'è solo una soluzione Pizza con i lava Uno, due, tre, quattro We all live in a yellow submarine We all live in a yellow submarine Grazie a tutti